Guardate che occhi che ha questo Botticelli. Un romanzo storico. L'ultimo segreto del Botticelli di Lisa Laffi. Eravamo rimasti pagina 12. La convinzione che la donna che le stava di fronte fosse poco meno di una strega si rafforzò ulteriormente. Per un qualche maleficio non solo le riusciva a leggere nella mente, ma riusciva anche a tenerla vinta. C'era una parte di lei che voleva sentire il resto della storia e perdersi in essa. Sapevo che mia madre avrebbe ucciso gli assassini di Giacomo, sapevo quindi di aver mandato a tuo padre morte certa, ma il silenzio fu così lungo che Lucio pensò che la marchesa non avrebbe più ripreso il suo racconto. Ma non avevo considerato che la sua ira e la sua disperazione potessero arrivare a certi livelli. Non avevo mai pensato che potesse incolpare Rosaria e non me. Io ero stata la mente del piano. Tua madre aveva ripetutamente cercato di far desistere me e gli altri congiurati. Forse era l'unica che conosceva tanto bene Caterina Sforza da sapere di che cosa sarebbe stata capace. Ma nonostante questo non scappò quando noi decidemmo di andare avanti. Dove sarebbe potuta andare, mormorò. Era sola, senza famiglia e cieca. Tutto vero, tranne che per un particolare. Allora la sua vita non era ancora immersa nelle tenebre. Lucio non riuscì a trattenere un gemito. Aveva sempre pensato che sua madre fosse cieca dalla nascita. Almeno questo era quanto le aveva detto a lei, ma se qualcosa di brutto invece le era capitato, riusciva finalmente a spiegarsi il perché dei sudori freddi e dei risvegli notturni che di tanto in tanto la coglievano. In quei momenti le chiedeva di accoccolarsi accanto a lei nel letto e di tenerle la mano, fino a quando non si fosse raddormentata. Un gesto che avrebbe tanto voluto perpetuare in eterno e che invece ora non era più possibile. Quando seppe che mia madre aveva dato ordine di torturare e uccidere tutti i congiunti dei cospiratori, non ci credetti. Ero certa che non avrebbe mai potuto toccare la sua unica amica, la donna che le era stata accanto tutti i giorni della sua vita, da Milano a Roma, da Imole a Forlì. E invece era incinta, ma nonostante questo mia madre aveva ordinato che le venissero cavati gli occhi, perché Rosaria non era stata abbastanza attenta nel vedere ciò che il marito tramava ai danni della sua signora, e che venisse buttata nel pozzo ferrato dell'Arabaldino, perché l'oscurità fosse per sempre sua compagna di vita. Appena sentì queste parole dalla viva voce di mia madre, corsi dal mio fratello e gli dissi di precipitarsi nelle segrete e fermare questo scempio. Ma lui si attardò troppo. Ottaviano Riario è sempre stato di buon cuore, ma lento. Ha usato l'astuzia nell'unica occasione in cui invece sarebbe stato preferibile la velocità. Perché? Che cosa ha fatto, mia signora? Chiese Lucio con un filo di voce. Ha mandato a prendere una donna malata di febbre terziaria e in fin di vita e l'ha sostituita a tua madre, facendola buttare dai suoi uomini nel pozzo ferrato. Bel lavoro, vero? Tutti gli astanti erano certi che quella donna scarmigliata e malata fosse la povera Rosaria e che la sete di vendetta di mia madre potesse di lì a poco essere placata. Intanto gli uomini di mio fratello si introducevano nell'Arabaldino e liberavano tua madre. Ottaviano aveva dato loro ordine di portarla a Castrocaro dalla donna che l'avrebbe di lì a poco reso padre. Mi raccontò tutto questo il giorno successivo. Era tronfio e continuava a dirmi con orgoglio che era riuscito bene a limitare i danni.
Non capivo che cosa volesse dire. Ci arrivai solo 3 mesi più tardi, quando feci visita a Castrocaro alla popolana che aveva dato alla figlia, che aveva dato alla luce la figlia di mio fratello. Vedeste mia madre? Sì, la vidi, ma lei non poteva fare lo stesso con me, non aveva più gli occhi. Un singulto scorse il petto della marchesa di San Secondo. Ecco cosa intendeva mio fratello quando diceva che era riuscito a limitare i danni. Era arrivato tardi, come sempre. Rosaria però non ce l'aveva con lui. Mi disse che comunque aveva alzato la sua luce. Aveva salvato la sua luce. Eri tu, era l'unica neonata nella stanza. Eri l'unica neonata nella stanza. La figlia di Ottaviano era morta 2 giorni prima. Uno strano scherzo del destino, vero? Luce deglutì, incapace di risponderle e di emettere qualsiasi suono. Poi a suggerire alle 2 donne di farsi passare come la figlia di Ottaviano. Mio fratello doveva tanto ai tuoi genitori e si sarebbe sdebitato riversando su di te un po' di affetto e un po' di soldi. La popolana, di cui ora nemmeno rammento il nome, fu subito d'accordo, perché pensava che avrebbe avuto un'arma in più per tenere legato a sé mio fratello, ma io sapevo che comunque nel giro di qualche anno lui si sarebbe dimenticato di tutto e tutte. E così avvenne. Quando perdemmo Imola e Forlì, Ottaviano non pensò più per nemmeno un momento al suo amore di gioventù, e fu solo dopo 2 anni, quando divenni la signora di San Secondo, che riuscì a far venire te e tua madre qui. Ho cercato di sdebitarmi da lontano per il male che ti abbiamo fatto. Anch'io dal mio bel palazzo ho limitato i danni. Per i danni che vi abbiamo fatto, anch'io dal mio bel palazzo ho limitato i danni. Il silenzio che piombò sulla stanza era pesante come le coltre che coprivano la malata. Luce non sapeva più cosa pensare in quel mondo in cui nulla era ciò che sembrava. La sua vita era stata un'enorme menzogna e forse lo era anche l'infermità della vecchia. Sembrava in là con gli anni, malata, ma aveva una pelle così liscia. Ancora una volta pensò che stava parlando con un demone e non una creatura terrestre, ma le sue gambe non la sospingevano via. Era come ancorata alla sedia. 2 cose ti dovevo. Una era la verità e l'altra, se la vorrai, è in quella cassapanca laggiù in fondo. La grafia è quella di tua madre, quindi è giusto che io lo lasci a te. Ma ti avverto anche che, se lo accetterai, dovrai farmi una promessa. Sono la figlia di Caterina Sforza, la più grande stratega della storia, e qualcosa di buono da lei ho preso. La capacità di leggere nella mente delle persone? Sciocchezze, bambina, mormorò sorridendo. La capacità di leggere le situazioni e la speranza di poter cambiare il futuro. Fine del primo capitolo.